Musica Day Chief Porca troia E siamo qua oggi Per fare una partita a cazzo di cane Proprio quelle boom multiplayer su COD Perché si io ultimamente gioco solo a COD Non perché voglia perché c'ho solo quello Detto tranquillamente Che modalità facciamo Facciamo qualcosa in bonus Pro gioco delle armi Tutti quanti intorno a me che l'applausiamo Iniziamo a registrare Ok Trovate la partita Uh strano non succede mai che Scelgono combine come mappa Di solito è sempre diversa Noi abbiamo un pulso visivo Quella cosa più merdosa Del mondo Però lo sto plantando Per quello Andrea italiana Ah ci stanno anche un po' di italiani Ciao Ciao C'è anche Tommy Milan Ciao Tommy Milan Ciao Sicuro se vuoi cinque Ma del merda è una pistola Il cazzo Subito ammazzare l'italiano Subito ammazzare l'italiano Tutti quanti intorno che l'applausavano Dove sei? Oh ma è merda Oh ma è merda Eccolo Eccolo Che schifo è il fucile a pompa silenziato Preso Arma da merda Pure quella era Abbiamo questa Cosa Un pompone silenziato No Era un semi automatico Questa era una classica mitraglietta Dai ma la stavo buttando giù Come Pirilli Guarda Mamma come mi diverto Cazzo è finito quello Madonna No Col fucile a pompa da dietro è da merdosi però Preso Pipì Pipì No Da dietro no Chi è che sta vince Sa usata Vince Preso Col semi automatico No che è il cecchino col termico No No Che schifo Ah no Era un semi automatico Perché ha fatto Con una sparata Dai che possiamo vincerla Dai che possiamo vincerla Preso Dai Andiamo a vincerla Beppe Ma dai ma che cazzo Quasi Certo che ha il mito in merda però che scelgo Questo guarda la mappa Questo peggio Stava sciottato Troia I tp Orgot Ma non vogliono Che cazzo succede Che cazzo succede Oh Finalmente Il cecchino Il cecchino Andiamo col cecchino Forza No scoop Bitch Andiamo avanti Andiamo avanti Chi è il prossimo Ma questo è un cecchino Che schifo Guarda che schifo che fa il cecchino con sto mirino in merda L'ho preso stavolta L'ho preso stavolta non può non essere morto Pallino da sopra Vabbè io non faccio schifo questi mirino in merda Guardalo Porca puttana Guarda che schifo sto cazzo Questo guarda la mappa Rpg Rpg Ce l'ho d'oro Ce l'ho d'oro io Si è presciuto L'aiu tiang d'oro Preso Bicis Coltello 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 Preso Appuni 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 No Mi ha scioltato la fine Che laggata Che schifo No Se perdo questo lagg Mi giuro me incazzo Come una merda Me giuro me incazzo troppo Questo non guarda Questo non guarda Dobbiamo da dietro Spim Spim Si Cazzo Ho vinto Guarda i pugni Proprio dietro al colo Spim Colpo morto Non si raccorda Gongolamo Gongolamo Vai col vanto Vai col vanto Vai col vanto Tutto fomentato Vai Guardalo Che gorilla Il mio soldato Che gorilla 25 Gesù Se Se Godo Proprio Tommy Minion Proprio Tommy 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 Saregiamente Infinita Ehi Non ti dice più Questo cazzo Dei carichi Da me Ah Oggi Stanno Con i punti Dopi Giusto Clip video Salvata Ci ha messo un po' Ma è preso un colpo Un coccolotto Va bene Al prossimo video Non so che porto Forse è un altro gioco Delle armi Credo E per niente Se il video vi è piaciuto Lasciate un like Iscrivetevi E clicca Ciao Ciao Ciao